mamma donna crepa filo di puttana fappanculo stai dio voglia dietro accennati tra tutte e due tagliando di merda muori perso tabo tupac ma non posso risciare un posto e non è così non è possibile 2.a registrata sto già registrando un anno pato ognate lo giuro che ma chi è che c'è una macchina col falsetto un po il gioco di puttana basta consumi come faccio un bel amco un po' finito. ti piacerebbe chillarmi con lo zombo della mamma della porca dell'oddio tanka! tanka! raggio dell'uno mi ergo la una pure tu ma chi è? cana re pa anche tu, madre zotena che crocola dai dai un f7 hai un f7 non tre, te non ne hai? tu lego la flos batti fuori ma li voglio tenere per dopo che ce ne vengono così se dopo moriamo ce l'ho perchè adesso ne vengono sei kill, sei kill e mi uccidono neanche più da dietro riesco a killare vaffanculo stamattina mi sono fatto venti ambelli e volemmo neanche uno io sto legola e te lo giuro che mi ha rotto ma veramente non la niccia il cazzo, il pene, tutto tutto sta rotto guardalo, guardalo styletz e ellshow io non ci credo ma ell almeno sta facendo 42 22 tutto facendo 31 22 guarda, questo semi killa no che sto bologna vuole uscire dalla rupa forse adesso qua non ha capito, io li scrivo in faccia coglione di merda ma io sto legola vuoi uscire ma io sto legola mi ha rotto il cazzo eh troppo lo chicco, non dura tanto nella mia room minchia, vorrebbero vedere se non lo picco oh no c'è io spacco le cuffie, le spacco non ci ha spaccato un paio, meglio che non lo spacco anche l'altra grazie grazie